Stasera vorrei non dormire, trascorrere la notte banchettando fra fassoi di stelle e blocche di luna. Tuffarmi a bocca piena nei segreti che questo aprile gravida di nuove primavera dischiude fra lingue tante e rossore delle nubi. Io mi rivolterei fra polvere divine se potesse, ma il fango mi è più congeniale, ne adoro le crepe. Stasera saprei esplorare le vene lucente delle lenzuola, ogni singolo mistero della notte, lanciarmi a capofitto nel lagone che questa stanza applaude di me contro me stesso, quello del mondo fuori contro quello della stanza. Io mi rivolterei ovunque se potesse, ma vengo dalla terra e ho terra sotto i piedi. Grazie. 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 Grazie.